Na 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 na! Pizza Party! Pizza, pizza ed è festa. Apple, Onion, Pizza ed è festa. Pizza, pizza in un locale, pizza! Nero sotto su tuolo, Pizza che cade dal cielo. Apple, Onion, Pizza ed è festa! Ci sono tre persone a questa festa. Ci sono tre persone a questa festa! Ci sono tre persone a questa festa! Eeeh, pizza ed è festa! Eeeh! Vi siete scordati di me? Eh, mamma pizza! Non ci siamo dimenticati di te, mamma! Che cos'è? Non vuoi più bene a mamma? Certo che ti voglio bene! Vieni, abbraccia la tua mamma! Oh, sei un bravo figliolo! Bravo ragazzo! Vieni da mamma! Pizza, pizza ed è festa! Apple, onion, pizza è la sua mamma! Chi è chiamato mamma pizza? E con lei adesso siamo in quattro al party! Alla festa! Amici, avete qualcosa da mangiare? Pizza! Eh, io amo la pizza, è quello che sono io!